Ascolta, il ragionamento è molto semplice, si può fare sesso senza amore Cambio espressione, voglio dire, cambio espressione, io cambio espressione, va bene? Io non sono romantica e non sono una conoscente Ma vuoi scherzare? Vai a letto con lui e il giorno dopo non gli mandi nemmeno un messaggino, è fantastico Se gli fregava qualcosa ti avrebbe accompagnato a casa, no? Non è che poi dopo ti lavi la coscienza mandando un messaggino, dai Io mi ammettoci, messaggiamo di continuo Grazie, non scopate Io scopo e non mando messaggi Io scopo e mando messaggi Ma voi sposate, voi idealiste e monotone Non mi siete affatto monotona Non si sente monotona Ma tu come tutti avrai bisogno di un piano, di un gesto di affetto Io? Assolutamente no Ragazzi, che cazzo è? Chi ha sbagliato? Amore, un apostrofo rosa tra la... Se ne aggredi Se mi fregava qualcosa Ma non è colpa tua E che ti hanno inculcato che non può essere diversamente Inculcano, maledetti Inculcano Pensano ora No, noi siamo perché in genere partiamo da prima Quindi stavamo rilassato Che romantica Pensano ora La botta è via Senza nessun tipo di... Sì, esatto Una botta è via Senza rimorsi Senza rimorsi Una botta è l'asmodo Scusate Che ho fatto? Che ho detto? Sono io questa Scusate Scusate Scusate